no, lo schifo non è però io gli accordi a orecchio non li so allora, questi qui gli accordi sono sol, si minore, la no, sol, re, la, si minore prove di trasmissione e va si minore al si minore la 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 vi saluto e il sole ci guarda da lassù la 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 la